Conta chi sei, non quello che fai. La sera quando vado a dormire mi chiedo sono una bella persona, ho fatto del mio meglio? E la mattina mi sveglio felice pensando alla giornata che mi aspetta. La mattina quando ti svegli domandati se sei felice. È l'unica cosa che conta. Comunque, Sara, piacere. Sono pronta? Sei bellissima. Come, let's go. Choosing a new road far away. We are taking the leap and there's nothing to repent and seek. Let's go, let's go. Let's go, let's go.